Ok boss Ciao Grig Che cazzo è questo? Ma c'è il veleno per terra No Ah schiavi ignoranti Finalmente ve ne siete accorti, vero? Del potere del mio amato Ocelot Figlio dei draghi Non lascerò che lo prendiate per voi Ho solo lui al mondo Ma non aveva niente in mano Cosa sta tenendo con quel braccio? Ciao alloggio Ok almeno non è veleno questo Ma c'è quella roba lì? No nononononononono Ok Ok, ok. Ok, ok. Ok, ok. Ok. Yes, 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 yes. Ok. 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 Ok.